There's no place I'd rather be A oggi si resta rossi sul sito, oggi siamo in questi video Oggi resta rossi siamo qui per fare una parodia parodiosa Oggi resta rossi siamo qui per fare questa parodia parodiosa Della bambina che mangia un peperoncino intero E non muore Ma che carino, ma che bambino dolce Talmente dolce da ucciderlo e mangiarselo Proveremo a mangiare un peperoncino Ma non se ne ho manco mangiato, l'ha morso e poi l'ha sputato Vabbè Un peperoncino, molto prudente Oggi ragazzi siamo qui per presentare il peperoncino prudente alla guida Ma dove l'hai visto il peperoncino prudente? Ma dove? Ma neanche se ti droghi vedi i peperoncini prudenti per strada E puoi bere l'acqua E puoi bere l'acqua? Molto, molto, molto Aspro Io direi piccante, ma va bene E puoi bere l'acqua? Che mi scoppierà la bocca La bocca Allora ci provo Ti do il latte? O ci provo Ti do il latte? No, perché poi con il latte ci picchiamo per il bagno Allora adesso ci provo Tutto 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 Lui non è piccante, ma io non è piccante Questa la mangia tranquilla Poi poi ti parla Non ti fai sano a mangiare un hamburger Allora è male Dicemi Allora è proprio piccante È piccante È proprio prudente È prudentissimo Dai bevi l'acqua L'ultimo morsico Bevi l'acqua Ci stiamo prendendo in giro? Ci stiamo prendendo in giro? Acqua? Cioè se le capure le dita Per fortuna l'abbiamo mangiato tutto Se volete vi faccio vedere Cioè io e Danila abbiamo mangiato un cucchiaio di peperoncino in polvere E stavamo per morire E questo si è mangiato un peperoncino intero e ancora Ha le forze per respirare Ok Adesso bevero l'acqua Beverò Oh santo cielo Mi scappiara la bocca Ma la bocca o la bocca? Ma non ci provo Ma zì ma devi bere il latte Ah giusto perché dopo scatenano la terza guerra mondiale in bagno Che ancora non ho capito perché Però vabbè Adesso ho messo faccio i cordoni Ragazzi stai esorcizzando Tutta Cioè è proprio prudente Basta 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 Di la parola prudente Non è prudente il peperoncino Non puoi essere prudente Ma vi dico di non provare C'è anche il mio fratello che ha provato E lo sa mangiato tutto Senza problemi Quindi questa è la voce del blend Quindi vi posso solo dire che Mangiate che vuoi il peperoncino E capirondino fantastici Come la sottoscritta O niente Se non so altro che dire Ops Mi cala la spalina Io sto morendo di caldo Anche questa Con c'è di latte No con latte no Volete con latte? Voi con latte Oppure ho detto Voi va con latte Con latte Cioè io ci provo Però poi ci picchieremo dal bagno Vai latte La panza La panza Sarà la volta Talmente pro Che manco guarda il bicchieri Non c'ha paura di niente Sta ragazza Devo bucciare anche di più Nell'altra rida Si fa due Quattro Sei Otto Dieci Dodici Risate Tanta mica sta soffrendo Lei La mia QG Mi prende in giro Cioè Vi ringrazio a tutti Vabbè ringrazio a me Che ti ho dato un minimo di sostegno E questa commessa L'abbiamo fatta E mio fratello che ha mangiato tutto il peperone Ma prima non era il peperoncino Senza alcun problema Vai anche te il latte È breve il latte L'ha mangiato L'ha mangiato tutto Guardate L'ha mangiato tutto Senza problemi di verde Ah io pensavo che era blu Che miseria Mi sa che allora Sono daltonica per davvero E brucia ancora di più No basta Non mangiare Basta Non mangiare il latte Non si mangia il latte Ma Quante volte dovevo dire Eh Adesso sto piacendo Io sono tutta rossa Bah Io a carnagione Non l'ho vista Cambiare per niente Però mi sa che il peperoncino Un po' il cervello T'ha dato Però va bene E vi dico ciao Salutate Ciao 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 All'ultimo settimo sentito Ragazzino Chiudi il video Che devo andare a fumitare Questo schifo Beh ragazzi Spero che questo video Ci è piaciuto Se si aggiungiamo I 3.000 Continuate a consigliarmi Dei video Da parodizzare Voi mi inviate il link Della parodia da fare Io lo vedo Vediamo se mi piace Se ci faccio la parodia Vi nomino in un video Quindi mi raccomando Consigliatemi Delle parodie Per essere nominati In un video Così aiutate me E in più Verrete In un certo senso Salutati Nominati Giusto che tutti Mi iscrivete Sì mi saluti Ok Io ti saluto Ma tu consigliami una parodia Perché se no Il canale Si chiude Perché se non ce stanno Parodie da fa Io non posso Continuar il canale Quindi per gli haters Diranno Sì Non gli consigliate Parodie Ma poi Niente Le trovo da sola Se no Ma ragazzi Seguitemi su tutti i social Che trovate qui sotto Nella descrizione Se non siete ancora iscritti Iscrivetevi Se siete iscritti Iscrivetevi Un'altra volta Così è ancora più Bello E Bello Niente ragazzi Buon appetito Ciao Al prossimo Video A vero Spero Un so Quattro Bello